Ragazzi, ho finito i trapianti e in più ho aggiunto al centro questa nuova struttura per i legumi nani, comunque che necessitano di un po' di appoggio, che praticamente divide a metà il tunnel fra i due filari di pomodori e fagiolini. Ho finito prima i fagiolini, che ne avevo meno, quindi le ultime tre laggiù sono tutti pomodori. Adesso voglio capire se mettere al fondo dei fagiolini, questi qua che ho già trapiantato ma messi da seme, o se no continuare con pomodori o altro rampicante.